Ciao a tutti amici dello Scorpione, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene. Mostrami Scorpione, tendenze energetiche disponibili. Per i prossimi 10 giorni abbiamo la carta del giudizio, amici dello Scorpione. Può essere un periodo di presa di consapevolezza, un periodo dove si vede una certa situazione o una certa relazione da un punto di vista più ampio, diciamo anche da un'altra prospettiva. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto in descrizione. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate e i link ai 2 videocorsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso di base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Ok, partiamo subito con un cavaliere di coppe e un cavaliere di spade. Abbiamo un 7 di pentacoli, un 2 di spade, un 9 di pentacoli, abbiamo la carta dell'eremita e il mago. Allora, qui si potrebbe trattare molto facilmente di una situazione lavorativa o comunque una sorta di progresso nella vita. Andiamo a vedere il cavaliere di coppe. Cinque di spade. E imperatore. Ci potrebbe essere una comunicazione, per qualcuno magari c'è già stata, dove secondo me sono importanti i confini, le regole, le cose concrete se vogliamo. Tenete presente che il 5 di spade è la carta delle lotte egoiche, quindi è come se ci fossero delle discussioni o delle controversie legate semplicemente al io ho ragione, non si fa così. Potreste anche essere in un momento dove o voi offrite aiuto o qualcun altro vi offre aiuto e rimanete un po' confusi. Andiamo a vedere il cavaliere di spade. Cavaliere di bastoni e eremita. Guardate, non vi nego che se fosse una situazione romantica potrebbe essere un corteggiatore un po' pesantuccio, un po' troppo so tutto io, un po' troppo avventato o avventata nei vostri confronti. Andiamo a vedere il 7 di pentacoli. È come se ci fosse qualche cosa di questo personaggio che non vi convince molto. E qui con questo 7 di pentacoli, in un certo senso, vi invitano a prendere tempo, cosa che invece è proprio quello che, diciamo, marca stretto il tempo, secondo me. Andiamo a vedere il 2 di spade. Hmm. 10 di pentacoli e 7 di pentacoli di nuovo. Allora, se fosse una situazione romantica, ipotesi, potrebbero farvi qualche proposta che apparentemente può essere
geniale, mi viene da dire, però è come se ci fossero dei dubbi che voi avete sul voglio veramente accettare questa proposta? Se questa proposta riguarda l'andare a vivere insieme, ipotesi, voglio veramente andare a vivere con questa persona? Se fosse una questione lavorativa, l'offerta è intrigante, magari non è ben chiara, ci sono troppi vincoli, troppe regole per partecipare a questo progetto, però è un progetto sicuro, però è un'azienda magari in piedi sul mercato da anni, è una cosa sicura, cioè è come se ci fossero due forti forze contrastanti. E qui avete due volte il 7 di pentacoli, quindi è un po' come se vi dicessero magari andateci piano. Andiamo a vedere il 9 di pentacoli. Giudizio. E 8 di bastoni. È come se ci fosse qualche cosa con questo giudizio al contrario che non siete ancora in grado di vedere o di prendere in considerazione. Anche qui avete l'eremita, come se ci fosse bisogno di uno studio. L'eremita e il giudizio sono due carte che si ripetono, quindi c'è proprio da andare a fondo e vedere certe dinamiche di comportamento, certi modi di vedere le cose, come comunicate, quello che comunicate, il modo in cui lo comunicate. È come se ci fossero da rivedere certe cose. Tenete presente che comunque il 9 di pentacoli è una carta di forte indipendenza ed è quello che secondo me avete bisogno di sviluppare in questo periodo, perché sento come un momento di attesa qui con questi due 7 di pentacoli, come se stesse aspettando un riconoscimento, una presentazione, un qualche tipo di titolo, di contratto, di ruolo, di posto che vi spetta, ma è come se stesse aspettando che l'altra parte faccia la prima mossa e oltretutto voi non siete neanche tanto convinti. Andiamo a vedere un attimo l'eremita. Qui sento proprio che è come il non chiedere a nessuno e semplicemente comunicare quello che volete fare. L'eremita è spiegato da un 4 di spade, da un asso di bastone e da un 8 di pentacoli. Di nuovo, c'è come una sorta di ritirata con questo 4 di spade e una nuova iniziativa. Abbiamo 2-1, un mago e un asso di bastoni e qui c'è la carta. È come se iniziaste un nuovo equilibrio in autonomia, in indipendenza. Tenete presente che sia il 9 di pentacoli che la carta dell'eremita che avete due volte sono carte di indipendenza proprio da un punto di vista lavorativo. Sono le persone che aprono la partita IVA o gli autonomi per esempio o i freelance. Andiamo a vedere il mago perché comunque inizia qualche cosa di nuovo. Vi dico, se anche dovessero farvi una proposta che inizialmente può sembrare nebulosa, io non sento che sia effettivamente così. Cioè, più che tutto è capire per voi stessi se è quello che voi volete veramente fare o se in qualche modo, visto che comunque avete il giudizio, si parla di visione di insieme, quello che piace fare a voi si incastra con questa nuova prospettiva di lavoro, proposta, potrebbe anche essere una proposta romantica, come vi dicevo, andare a convivere piuttosto che prendere una casa insieme, piuttosto che aprire un'attività insieme. C'è come questo tema che si potrebbe affrontare e molto importante in questo mese è chi vi sta intorno, ovvero soci, collaboratori, vicini di casa, amici, parenti, familiari. È come se queste persone vi dessero degli spunti interessanti di riflessione, vi facessero venire fuori prospettive appunto che prima non vedevate ed è per questo che qua avete questo giudizio e secondo me poi qua farete un'azione con questo asso di bastoni con una reale intenzione di muovere le cose, di far risvegliare le cose. Okay? E qui con il mago alla fine vediamo come se ci fosse questo nuovo inizio, questa
nuova. Per qualcuno si tratta di un percorso di tipo spirituale, È come il mi rimetto a studiare, voglio ampliare la mia conoscenza sotto certi punti di vista. Soprattutto se siete in un ruolo lavorativo già abbastanza di spicco e avete voglia di crescere ancora. È come se ci fosse la necessità di studiare altre sezioni del vostro campo d'azione proprio per avere una visione più ampia di quello che potrebbe, di quello che potreste sviluppare a livello lavorativo. Ok, andiamo a vedere qualche oracolo. Vi dico, se fosse una situazione romantica, potrebbero esserci vari proprio pretendenti, dai 2 ai 3, secondo me. Ora, se la situazione è stabile, vi dico, c'è come questa proposta di andare al passo successivo, magari il tema della fretta che io vedevo e che voi contrastate con il no, stai calmo un attimo, stai calma un attimo. Può essere dovuto al fatto, soprattutto se per caso dovete comprare una casa, magari avete paura che qualcun altro l'acquisti o che insomma vi scappi l'occasione. Però secondo me no, pondererete molto bene che tipo di iniziativa fare, perché poi qui c'è l'inizio, quindi qualche cosa si trasforma in un nuovo inizio. Andiamo a vedere gli oracoli che cosa vi dicono. Carta numero 25, meditazione. Sì, parla di arrendersi al divino. Effettivamente avete la carta del giudizio, come se ci fosse un disegno più grande che dovete percorrere e che diciamo all'inizio del periodo non si vede tanto, siete un po' fagocitati dalle situazioni, dagli eventi, però poi secondo me grazie a questi messaggi che vi arrivano dalle persone intorno c'è come una nuova presa visione, un ok, ho capito cosa voglio, vado per questa direzione, inizio ad agire costantemente, quotidianamente per iniziare questa nuova realtà. Ho anche l'idea che qualcuno potrebbe trovare dei validi collaboratori, dei validi soci, dei validi consulenti, cammin facendo. Ok, andiamo a vedere ancora qualche oracolo di questi. Qua parla di ritardi esterni, come se ci fossero dei contrattempi. L'unico posto in cui vedo i contrattempi è qua con questo 5 di spade, ragazzi. Però sì, c'è come uno sovrasforzo a livello professionale per raggiungere i vostri obiettivi. Ma secondo me è perché c'è da cambiare qualche cosa. Mi viene da dire, vedendo questo 8 di bastoni, il modo in cui comunicate le cose, la diplomazia. Me ne prendo ancora una di queste. E anche questo, secondo me sì, è una stesa che fa riferimento soprattutto a questioni lavorative, perché anche qua dice il lavoro collettivo e parla della primavera, e adesso più o meno siamo in primavera, no, senza più o meno, adesso siamo in primavera. Quindi anche questo 10 di pentacoli che vedevo qui può proprio fare riferimento a un qualche lavoro di gruppo. Qui abbiamo un imperatore. Io vi ho detto all'inizio della lettura che potreste rivestire un ruolo di una certa importanza, insomma, e potrebbe essere proprio il diventare guida di un gruppo, il che non vuol dire fare in modo egoistico, cioè penserete, meglio detto, al gruppo, però in realtà sarete voi a prendere le decisioni, diciamo migliori, diciamo quello che si pensa essere la cosa migliore per far crescere questo gruppo.
E se per caso siete senza lavoro, vi dico ragazzi che potrebbe essere un buon periodo in questi 10 giorni per ricevere qualche telefonata, qualche annuncio, qualche visita inaspettata. Ok, andiamo a vedere ancora una meditazione di Findorn per concludere la lettura. Accogli questo giorno con gioia, infondi gioia in ogni attività di oggi. È un giorno nuovo, un giorno splendido, benedetto da me. Non guardare né al passato né al futuro, ma godi pienamente di questa giornata e fluisci con essa. Non opporre resistenza al mutamento, cresci e sboccia, rivelando i molti doni e talenti che hai in te. Qui avete la carta del mago alla fine della linea. Il mago è colui che ha tutte le conoscenze, le doti, i talenti, gli strumenti, le abilità per manifestare la vita che lui vuole. Qui è come un inizio, c'è la puntina della pianta, mi viene da dire, che viene fuori e qui vi dice cresci e sboccia. Cioè è come se fosse l'inizio di un nuovo capitolo, secondo me. Cari amici dello Scorpione, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato qualche spunto di riflessione interessante. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, potete iscrivervi, potete anche condividere il video. E nel caso vogliate iniziare un percorso di crescita con me, mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come lavoro con le credenze limitanti. È un lavoro cucito sulla persona, ok? Quindi arrivate con il vostro tema di interesse in carenza e da lì si parte per lavorare insomma, sull'abbondanza, sull'amore, su quello di cui avete bisogno in questo momento di vita. Le stesse cose io le tratto anche nella sezione degli abbonati. È chiaro che non avendo la persona davanti non riesco a fare un lavoro a tu per tu, quindi non è troppo specifico, ma c'è già una buona quantità di materiale per lavorare con le credenze. Inoltre, in quella sezione tratto anche temi di esoterismo, di metafisica, di metamedicina, insomma, è un po' tutto quello cui io mi sono avvicinata per quello che riguarda la magia bianca e diciamo che l'ho condensato e lo metto a disposizione di chi avesse piacere. Comunque i titoli dei video si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla per rendervi conto dei temi che vado via via trattando. Bene ragazzi, detto questo io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!